Pass, il giorno del debutto nella Marca, in bar e ristoranti, esercenti divisi sulla gestione, clienti dentro o fuori a seconda della necessità. Il sindaco di Treviso dice sostegno ai ristoratori, ma deve diventare una mentalità. Il mondo del fitness ha anche la prova del Green Pass, è l'unico modo, dicono i titolari, per garantire la sicurezza dei clienti, ma anche in questo settore c'è chi dice no e continua la sua battaglia. In un giorno 5 nuovi ricoveri negli ospedali della Marca, uno in terapia intensiva a Conegliano, sono tutti non vaccinati. Intanto stamane erano 1500 le prenotazioni per la vaccinazione straordinaria della prossima settimana. Sono 75 per il momento in Veneto i sanitari Novax sospesi, zoccolo duro dei ribelli proprio nella Marca. Nei prossimi giorni la decisione sulle posizioni ancora da verificare. Tragedia sfiorata a Casale sul Silo, operaio cade da un'impalcatura e finisce in uno dei silos della Superbeton, l'uomo salvato dai vigili del fuoco, non è in pericolo di vita. Carenza di componenti elettronici da parte dei produttori asiatici, incontro tra vertici aziendali, RSU, Electrolux a Susegana chiede la cassa integrazione già a fine agosto. Elezioni amministrative, dopo Garbellotto e Di Gaspero scende in campo ufficialmente il terzo sfidante, l'ex sindaco Chiesti, Forza Italia, e c'è anche l'appoggio esterno degli ex forzisti di Coraggio Italia. Sport basket, pubblicato il calendario della stagione 2021-2022 per Treviso, la seconda giornata, il derby contro la Reyer, oggi primo allenamento per la squadra tra novità e conferme. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso, e allora in primo piano la giornata di debutto del Green Pass tra più fronti, a iniziare da quello della ristorazione. Il meccanismo tutto sommato possiamo dire è semplice. Sì, guarda, 3 secondi e neanche si attiva subito l'applicazione e si vede subito se ha il certificato del Green Pass. Fortunatamente c'è questa cosa che permette di non rischiare più, ovviamente, spiacevoli cose. E quindi anche di pranzare all'interno. Tranquillamente all'interno, esatto. Di per sé il meccanismo è semplice, bastano pochi secondi, la spunta verde indica se il cliente può o meno sedersi e consumare all'interno del locale, ristorante o bar che sia. Nel primo giorno di vigore del Green Pass gli esercenti trevigiani si sono per lo più attrezzati scaricando l'applicazione del Ministero. La validazione tramite smartphone consente di verificare sia i formati cartacei che digitali. Quanto ai clienti, c'è chi esibisce il suo Green Pass su richiesta e chi già lo fa in automatico. Nessun problema, Nessun problema, no. Ho fatto tutte e due le vaccinazioni già da tanto. Spero che funzioni, insomma. Chi non ha ancora il Green Pass resta all'esterno senza particolari problemi, visto anche il clima, come questi ragazzi che stanno partendo per le vacanze in comitiva. Io ho fatto il tampone ieri, quindi comunque lo farò anche oggi con lui perché dobbiamo andare in vacanza. Quindi tu avresti il Green Pass ma mangi fuori? Sì, questo sì. Purtroppo dentro adesso vedremo come sarà in vacanza, magari faremo il tampone anche là. Noi siamo in 10 e tutti quanti hanno il Green Pass, io magari no, e magari io sono messo fuori. Quindi diciamo che adesso stai correndo ai ripari, ti vuoi vaccinare o non ti vuoi vaccinare? No, sì, quello sì, però per problemi tecnici non ho potuto. Ad aiutare in questa fase sono anche i plateatici, ma soprattutto la collaborazione dei clienti. Fortunatamente noi, avendo anche un plateatico all'esterno, i clienti sono anche soddisfatti, partecipano. Ma c'è anche chi dice no. La gelateria La Primula di San Zenone chiude le consumazioni all'interno. La vostra situazione sanitaria è una questione privata e di libera scelta, si legge in un post diventato virale. Dice di essere un ristoratore e non un controllore il titolare della storica osteria Due Mori di Treviso. Se io le mostro questo, signor Renato, che cosa mi dici? Le dico che quello è il Green Pass originale, uno può entrare dentro per legge. Personalmente io non lo chiedo. Se il cliente viene qua e mi dice andiamo dentro, io lo faccio accomodare, non le chiedo il Green Pass sicuramente. Faccio già fatica a fare il mio lavoro, il ristoratore, il controllore non lo faccio sicuramente. Massimo sostegno ai ristoratori anche in questa nuova fase, lo ha ribadito oggi proprio davanti ai Due Mori il sindaco di Treviso Mario Conte, che però dice il Green Pass deve diventare una mentalità. Ci sono tanti lati di questo tema che devono essere chiariti, perché altrimenti è inutile chiedere il rispetto delle regole se le regole non sono chiare. È altrettanto vero che oggi l'obiettivo è quello di sconfiggere il virus e di superare questa fase di
pandemia che ha messo a dura prova tutti quanti, le attività commerciali, i cittadini, le istituzioni. Quindi insomma vengono adottate delle regole che hanno questo come obiettivo primario, quello di superare la pandemia, non certo quello di ostacolare il lavoro degli imprenditori o di creare situazioni dove devono essere puniti i cittadini. Ovvio che noi faremo di tutto per agevolare soprattutto quelle categorie che hanno sofferto in modo particolare, tra i quali ci sono i ristoratori, e quindi voglio dire tutto quello che possiamo fare, compreso la gratuità dello spazio pubblico, noi continueremo a metterla in campo fino a quando il governo ci consentirà di farlo. Fino a quando magari saranno anche un po' più chiare le regole, Green Pass, controllori. Sì, ma non è chiaro tra le istituzioni, figuriamoci tra i cittadini e coloro che devono poi farlo rispettare. Di sicuro però non possiamo pretendere che siano i ristoratori che da ristoratori diventano carabinieri e controllori del Green Pass. Però credo che il Green Pass debba diventare una mentalità, un modo di vivere la quotidianità responsabile, quindi ognuno di noi deve avere il Green Pass in testa, deve sapere che un comportamento corretto mette al sicuro il lavoro di Renato, la salute propria, la salute delle persone che ci sta vicine e soprattutto ci consente di programmare il futuro. Abbiamo visto i ristoratori divisi. A Vittorio Veneto, il titolare di una caffetteria, dice: non sono un controllore, nel locale entrano con o senza il Green Pass. Lei qua ha detto, insomma, si può entrare anche senza Green Pass, perché? Perché secondo il mio punto di vista è una cosa che non la vedo utile. È difficile qua controllare ovviamente le persone che vengono anche solo per bere un caffè. E questo qua è un altro problema, giustamente, che come faccio? Il documento, il Green Pass diventa impegnativo, io devo fare il mio lavoro è fare il barista, non fare il controllore in questo momento. Così Riccardo Daboit, che gestisce una caffetteria a Vittorio Veneto. Questi sono stati anni difficili, lavoro a singhiozzo per lunghi periodi ed ora ci dice: dobbiamo portare avanti la nostra attività e basta. Se uno viene qua e dice, insomma, io non ho il Green Pass, lei che cosa fa? Bene, per me non cambia niente, secondo il mio punto di vista non avere una cosa così importante. L'importante è avere la mascherina, dice. La mascherina, la distanza, che faccia le sue precauzioni, ognuno prende le sue precauzioni, chi si vuole vaccinare si vaccina, chi non si vuole vaccinare fa bene di vaccinarsi. Adesso magari sbagliato o giusto che sia non si sa, lo scopriremo andando avanti con il tempo. Sulla porta campeggia questo cartello, ma lui al Green Pass non crede affatto e sul bancone appoggia questo foglio che sta girando fra gli esercenti. Fuori un cliente ci dice: direi che è importante che si riesca a mantenere uno standard dei comportamenti di tutti, quello sì. Il controllo nei bar mi sembra una cosa impossibile da fare, quello sì. Mentre invece per altre cose, faccio esempio gli alberghi, in quel caso bisogna chiarire per bene quali sono le responsabilità e quali sono le regole. Ed oggi è scattato l'obbligo e presto inizieranno i controlli delle forze dell'ordine. Cosa faccio? Non lo so, non ho la soluzione in mano, discuterò, sentirò cosa mi dicono loro e farò quello che devo fare, insomma. Se mi devo adeguare mi adeguo. Se la vaccinazione deve diventare obbligatoria, lo Stato lo deve mettere obbligatoria, come la patente, come i documenti, come tutte le cose che servono. Una protesta silenziosa, quella degli esercenti. Non vogliamo ostacolare niente e nessuno, ci dice, ma dobbiamo salvare le nostre attività. Dal mondo della ristorazione a un altro mondo che ha visto oggi rivoluzionare la sua attività, è il mondo del fitness e delle palestre. Certificazione valida. Bene, certificazione valida, in pochi secondi abbiamo fatto l'operazione. Sì, in pochi secondi viene fatta questa operazione, ho scaricato l'app del Ministero della Salute sul mio telefonino, anche sul tablet della palestra, adesso ho usato il mio telefonino, diciamo che è un'operazione molto semplice e comoda. Con igienizzanti e mascherine le palestre fanno i conti da tempo, il Green Pass quindi è l'ultimo tassello di un puzzle complesso, forse l'unico viatico arrivati a questo punto per garantire un autunno di operatività per strutture che hanno sulle spalle complessivamente oltre un anno di chiusura. Io sono favorevole a tutto ciò che ci permetterà di continuare la nostra attività che ha subito delle chiusure prolungate, diciamo molto faticose da assorbire, da digerire, per cui io punto a rimanere aperto, a poter lavorare e se questo è uno strumento che me lo permetterà,
ben venga. Tra un manubrio e una LAT machine i clienti stanno ritornando, ognuno con la sua storia, come quella di Ivan, 19 anni. Non sono vaccinato, ho avuto il Covid a maggio, per fortuna ho ottenuto il Green Pass e per fortuna posso continuare a venire qua in palestra. Almeno in estate posso allenarmi tranquillamente. È stato un Covid, scusa se te lo chiedo, sintomatico, asintomatico? Leggermente sintomatico, ma nulla di che. Ma anche nel mondo del fitness c'è chi non ci sta, come Yuri, titolare della palestra Dorian Gray di Maser, da tempo impegnato nella sua battaglia contro limitazioni definite eccessive. Non chiederò ai miei clienti il Green Pass, resto coerente con le mie idee, dice, non sono un controllore. Intanto il presidente del Veneto, della regione, Luca Zaia, che era oggi presente in alcune inaugurazioni nel Porto Guarese, domani invece mattina sarà a Pieve di Soligo, è tornato a parlare del Green Pass, del nuovo piano di sanità pubblica del Veneto, confermando che non si potrà più garantire l'accesso gratuito ai tamponi per tutti, e c'è un nuovo appello a vaccinarsi. Il sistema non può reggere, anche perché basti pensare che solo nelle spiagge del Veneto orientale abbiamo 400.000 tedeschi che ad agosto dovranno fare un tampone. Noi abbiamo tenuto, l'abbiamo dato come servizio, dopodiché annuncio già che passeremo a un piano di sanità pubblica dove il tampone sarà gratuito solo per determinate categorie. Ne stiamo venendo fuori e questo è un dato positivo, anche perché basta guardare i numeri dell'ospedalizzazione, abbiamo in questo momento 176 persone ospedalizzate in tutto il Veneto, sono poco più di una ventina per ogni provincia, contro le 3.400 di punta massima che abbiamo avuto in passato. Abbiamo 19 persone scuse in terapia intensiva contro le quasi 500 che abbiamo avuto in passato. Ovvio che questi risultati si hanno non perché il virus se ne sia andato, perché abbiamo migliaia di contagiati al giorno, ma bensì perché ci sono molti vaccinati. Chi si è vaccinato dà modo di fare questa battaglia e quindi di non chiudere. Abbiamo aperto a 100.000 vaccinazioni straordinarie proprio questa settimana, quindi chi volesse vaccinarsi entra nel sito, ricordo che la vaccinazione è volontaria, entra nel sito, si prenota e riesce a fare il vaccino già questa settimana. Allora, a proposito di questa possibilità, l'operazione Fast Vax, dalla mezzanotte alle 16 di oggi erano 10.472 le persone in Veneto che si sono prenotate attraverso il portale, 1.500, quasi 2.000 nella Marca, 1.500 dalla mattina alla mattina di oggi. Si procede anche sul fronte delle sospensioni per i sanitari non immunizzati e poi c'è anche il conteggio purtroppo dei nuovi ricoveri, soprattutto di non vaccinati. Oggi abbiamo avuto purtroppo un'entrata di 5 persone dal pronto soccorso che sono andate 3 in pneumologia e uno addirittura in terapia intensiva a Conegliano, quindi credo e tutte non vaccinate. Il Covid e la variante Delta in particolare continuano a far paura e questi 5 ricoveri nella Marca in poche ore lo dimostrano. Complessivamente negli ospedali dell'USL 2 sono 41 i posti letto occupati per Covid, di cui 3 in terapia intensiva. Di questi l'84% non sono vaccinati, gli altri sono vaccinati con una prima dose. Intanto procede il lavoro delle commissioni interne ad ogni ULS per valutare caso per caso la posizione del personale sanitario non ancora vaccinato. In Veneto si tratta di 17.542 persone, tra loro anche chi per motivi diversi non può sottoporsi all'inoculazione. Ad oggi in Regione Veneto sono state sospese 75 persone nelle varie USL, che possono essere sia persone del comparto, quindi OS piuttosto che infermieri o tecnici, sia anche medici. Sono in itinere altri provvedimenti, quindi dai 75 potrebbero essere tra un paio di giorni 100 o 110, insomma vanno avanti giorno dopo giorno le sospensioni. Sicuramente l'USL che oggi hanno più numeri importanti sono la Trevigiana e anche un po' la Pedemontana. È attesa per lunedì la decisione per i sanitari trevigiani non ancora in regola con la vaccinazione. Andremo a verificare, se non compaiono vaccinati i sanitari chiaramente saranno sospesi e noi speriamo appunto che questi 186 almeno un 30-40% vada a vaccinarsi. Sul fronte vaccini dalla scorsa mezzanotte nell'USL 2 a disposizione per una settimana 22.000 posti negli hub della provincia, al momento 1.500 quelli prenotati e dal direttore generale un appello. Prenotatevi, è fondamentale, vi darà la possibilità di avere il Green Pass, vi copre, vi dà la garanzia di non ammalarvi e venire in ospedale.
E poi ci sono i No Green Pass che domani torneranno in piazza per una nuova manifestazione, la più importante è quella che si svolgerà a Padova, dove è chiamato a raccolta un po' tutto il Veneto intorno alle 18 di ieri. Torniamo invece a quella che abbiamo raccontato in diretta ieri in Piazza dei Signori, dove purtroppo ancora una volta il mondo dell'informazione, noi che eravamo lì presenti, siamo finiti purtroppo nel mirino, insomma nella piazza che invoca la libertà non c'è spazio per tutti, guardate. Ma perché venduti? Governo abusivo. Ma perché venduti? Perché siete venduti? Perché dopo dite che siamo 4 gatti. Non siamo 4 gatti. Hanno messo anche questi seggiolini apposta per proibire. Non proibite un tubazzo, non toccate i bambini. Slogan contro la nostra troupe e più in generale contro il mondo dell'informazione sono quelli scanditi dai No Green Pass che si sono radunati giovedì sera in Piazza dei Signori tra le 80 e le 100 persone. In tanti non hanno gradito la presenza dei giornalisti e delle telecamere. Il coro è partito pochi minuti dopo la diretta del nostro telegiornale. Qualcuno ci ha anche invitato ad andarcene. Insomma, nella piazza che invoca libertà non c'è molto spazio per quella di informazione. Siete qui per dire che cosa? Non parlo con i venduti dell'informazione, i servizi televisivi che mentono, che trasformano le informazioni, cercano solo di convincere la gente di cose che non sono vere. Non parlo con voi. Neanche lei, signora, si fida? Non parlo con voi venduti, mi dispiace. Venduti, ma chi ci comprerebbe? Non parlo con voi venduti. Comprati non si sa da chi, visto che chi ha voluto si è espresso liberamente. No a questa dittatura sanitaria e lasciare spazio ai dottori della terapia domiciliare che da un anno stanno curando i malati di Covid e i giornali e la TV non ne parla. Qua nostro Green Pass, vedi, nostro Green Pass. E allora torniamo a parlare adesso della questione Electrolux di Susegana. L'abbiamo raccontato qualche giorno fa, la carenza delle materie prime, il quadro fortemente critico venutosi a creare con le mancate forniture di componenti elettronici da parte dei produttori asiatici. C'è stato l'incontro tra le RSU e l'azienda e nell'incontro di oggi l'azienda, raccontano le RSU, ci ha chiesto di poterci incontrare di nuovo subito dopo le ferie, intorno al 23 di agosto, per definire l'apertura della procedura di cassa integrazione in modo da poter utilizzare già dalla settimana successiva. Lo riferiscono appunto le rappresentanze sindacali interne di Electrolux. Questa situazione, che comporta grosse difficoltà nella produzione di frigoriferi su almeno 3 linee, spiegano i rappresentanti sindacali, ha già fatto stabilire una settimana di ferie in più nel mese di agosto. In seguito l'azienda prevede fermate di almeno 1 o 2 giorni alla settimana in attesa di individuare soluzioni alternative, le quali non si prospettano però in tempi brevi. Adesso pochi istanti di pubblicità, poi ancora molta cronaca a partire da una tragedia sferrata sul lavoro a Casale sul Sile. Rieccoci in studio in diretta, ripartiamo da Casale sul Sile. Al lavoro su un'impalcatura è caduto da uno dei silos dell'azienda Superbeton. È successo stamane, sul posto i vigili del fuoco che hanno eseguito il recupero dell'operaio che era incastrato in uno dei silos con tecniche speleo-alpino-fluviali in collaborazione con il personale del SUEN 118. Trasportato in pronto soccorso, il lavoratore non è fortunatamente in pericolo di vita. Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri e il personale dello Spisal. Inutile dire che per la provincia di Treviso l'ennesimo incidente sul lavoro registrato negli ultimi mesi. Fortunatamente in questo caso non c'è stata una tragedia. E poi, a proposito di operazioni, di eventi, di vicende che si ripetono, ancora una grossa evasione fiscale scoperta dalla Guardia di Finanza di Treviso. Per 3 anni ha omesso il versamento delle imposte sui redditi e dell'IVA. Inoltre curava ad arte sia l'emissione che l'utilizzo di fatture false relative a operazioni commerciali inesistenti. Tutte queste manovre hanno generato un debito nei confronti dello Stato di oltre 1.300.000 euro e allo stesso tempo un illecito incremento del patrimonio. Da qui il blitz delle fiamme gialle della tenenza di Oderzo, che hanno sequestrato i beni di un imprenditore cinese 43enne dell'Opitergino. 2 immobili
con relative pertinenze adibite a laboratori, stimati intorno ai 400.000 euro, oltre a un'autovettura di lusso, un furgone e saldi su conti correnti per valori prossimi ai 100.000 euro. Il valore complessivo dell'operazione è di circa 600.000 euro. Un fenomeno precedente alla pandemia, già visto e costantemente monitorato dalla Guardia di Finanza, ma che in questo anno e mezzo non si è fermato, anzi. È una metodologia che viene utilizzata non soltanto dagli imprenditori cinesi, ma è quella dell'apri e chiudi in rapida successione, con la creazione di debiti nei confronti dell'erario attraverso l'utilizzo e l'emissione di fatture per operazioni commerciali inesistenti che di fatto gonfiano i costi e conseguentemente consentono di abbattere i ricavi e le relative imposte per le annualità da versare. La politica alle elezioni amministrative, dopo Garbellotto e Di Gaspero, il terzo sfidante ufficiale per la corsa a sindaco di Conegliano è l'ex primo cittadino Fabio Chies, che sarà appoggiato da Forza Italia, dalla lista Chies Sindaco e da Forza Conegliano, ma ci sarà anche l'appoggio esterno di Coraggio Italia. Si aspettava solo l'ufficializzazione, oggi è arrivata. Fabio Chies è candidato sindaco a Conegliano, appoggiato da Forza Italia, dalla sua lista e dalla civica Forza Conegliano. Vogliamo ripartire, dice, da dove abbiamo dovuto lasciare. Abbiamo rimesso insieme una squadra di amici che ha lavorato bene per 3 anni e mezzo, che ha vissuto anche un dramma per la città di Conegliano durante la pandemia, ma che ha lavorato tanto bene, prendendo 6 milioni di euro di contributi solo nell'ultimo anno, nel 2020, per cui vogliamo ricominciare da lì. Il cuore batte, ci dice, per questa città. Sorridente e soddisfatto, Chies spiega che dopo quasi un anno di commissariamento bisogna rimboccarsi le maniche. C'è da fare molto, soprattutto oltre a quelle che sono le grandi cose, le grandi strategie per la città, dobbiamo anche occuparci degli ultimi, perché vedo che molti parlano di grandi progetti, ma si dimenticano che purtroppo i drammi del Covid saranno drammi che dovranno vedere l'amministrazione vicino alla gente e soprattutto vicino alle persone in difficoltà. In prima fila l'onorevole Raffaele Baratto di Coraggio Italia, la compagine creata dal sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, che al suo interno vede molti ex forzisti. Il loro sarà un appoggio esterno a Chies. Garantiremo il massimo appoggio a Fabio perché se lo merita. Credo che Conegliano abbia assolutamente bisogno di una persona così. Nella squadra molti giovani, alla presentazione erano con tanto di maglia e cappellino. Si vede che la movimentazione di popolo che ci eravamo auspicata c'è. Oggi abbiamo meno parte politica e più territorio, quello che volevamo. Lo sport, il basket, al via la nuova avventura in Serie A della Treviso Cestistica, novità e conferme per la squadra guidata da coach Menetti. Si parte ed è un calendario ufficiale già caldo. La prima gara 2021-2022 in trasferta contro la neopromossa Tortona e poi alla seconda, subito derby contro la Reyer Venezia. Treviso Basket riparte dal restyling del nome, NutriBullet, dall'avventura in Europa che affiancherà l'impegno in campionato, dal roster che vede 5 nuovi giocatori in campo, su tutti l'ex NBA Harry Sims, ancora negli Stati Uniti. Ieri il raduno, oggi già i primi allenamenti, le novità dell'Open Day, delle prove fisiche per monitorare lo stato del team, sotto gli occhi già vigili di coach Menetti. Parlavo di sintonizzazione, no? Essere tutti sulla stessa pagina, avendo proprio questa consapevolezza che per noi è un anno, oltre ad essere importante, veramente sarà un anno molto diverso da tutti quelli che abbiamo vissuto insieme. Novità e certezze come la forza di Treviso Basket, 10 anni di vita in questa nuova stagione, certezze come il 6° posto raggiunto lo scorso anno con annesso esordio ai playoff, certezze come Capitani Imbrò che già si mette a disposizione dei nuovi arrivati. Sicuramente quelli nuovi cercheranno di capire al meglio cosa vuole il coach, cosa vuole lo staff e noi cercheremo di aiutarli. Ritiro a Domegge di Cadore dal 16 al 21 agosto, prima amichevoli a fine mese e poi quel campionato con obiettivi importanti e la voglia di veder tornare il pubblico sugli spalti. Già il 35% di capienza previsto è un inizio. Noi alla fine siamo performer e soprattutto vendiamo un prodotto, uno spettacolo. Speriamo che sia uno spettacolo anche bello, ma senza il pubblico naturalmente tutto è molto diverso. Oggi è venerdì, allora come ogni venerdì chiediamo al generale Giancarlo Iannicelli che tempo farà nelle prossime ore. Sentiamo.
una depressione profonda lontano da noi sul nord Europa, però da lì condiziona il tempo un po' su tutte le nostre zone, ci indirizza sistemi perturbati, area instabile che si riversa in modo intenso sui rilievi, però poi fa irruzione sulle nostre zone di pianura e qui non trova l'ostacolo, non abbiamo la protezione dell'anticiclone e quindi abbiamo avuto e avremo ancora qualche piccolo fenomeno di instabilità. La situazione comunque va migliorando ma molto lentamente e gradualmente. In questo fine settimana, per domani prevediamo all'inizio un po' di nuvolosità irregolare, poi dei rasserenamenti, pomeriggio qualche fenomeno ancora di precipitazione ma molto localizzata e più frequente a ridosso dei rilievi. Una nuvolosità irregolare che sarà presente anche domenica mattina, poi ancora rasserenamenti e al pomeriggio ancora attività cumuliforme e qualche isolata precipitazione a ridosso dei rilievi. Prossima settimana però l'anticiclone dovrebbe rimontare finalmente e quindi garantire per tutta quasi la settimana cielo in presenza sereno poco luminoso, fatte salve naturalmente quelle attività cumuliformi durante il pomeriggio che localmente potranno essere anche intense. I venti intanto questo fine settimana saranno variabili con tendenza a provenire temporaneamente dai quadranti meridionali, le temperature le minime 20-22 gradi, le massime 29, 31, 32 gradi il fine settimana, però poi avremo dei valori ben al di sopra dei 30 gradi, quindi 33-34 gradi. L'Adriatico intanto è poco mosso, quasi calmo, poi tenderà a muoversi localmente. È tutto. Adesso le notizie dal Bellunese. Allora andiamo anche nel capoluogo Belluno, andiamo qui per vedere come è andato oggi il debutto del Green Pass. Primo giorno di Green Pass, avete dovuto verificare e accertare la presenza, il possesso del certificato verde per i vostri clienti? Certo, però per fortuna, data la bella giornata, hanno mangiato tutti fuori, tranne 2 persone che sono entrate già col Green Pass preparato sul telefonino. Nessuno scossone, tutti pronti a esibire il proprio certificato verde che da oggi li autorizza alle consumazioni al chiuso, nei bar e ristoranti. Ed è stato più semplice del previsto perché in centro i locali non hanno riscontrato alcun problema. Come ha vissuto questo primo giorno di Green Pass? In assoluta tranquillità, onestamente. Personalmente, anche a livello professionale, anche la gente con cui mi sono confrontato, non ho trovato nessuna particolare tensione, nessuna reticenza, anche nei gestori dei locali ho trovato collaborazione, cordialità, direi del tutto indolore. Già leggerla anche in maniera positiva perché secondo me, secondo anche alcuni miei colleghi, potrebbe essere anche interessante perché molte persone potrebbero sedersi all'interno perché sono dotate di Green Pass, quindi possono andare a mangiare al ristorante o al bar a fare l'aperitivo all'interno e sono più tranquille. Ma va bene, basta tornare a vivere. Certo, il primo giorno è sempre il primo giorno e certamente poco indicativo di cosa accadrà con il passare delle settimane. Bisognerà vedere come si procederà, anche perché ora è un primo passo, poi se non sbaglio da settembre le norme saranno un tantino più vincolanti. Frattanto è senza sosta l'impegno delle farmacie chiamate a stampare il passaporto verde. Le richieste negli ultimi giorni sono state numerosissime. Un centinaio solo nei primi 5 giorni di agosto e quasi 300 nel mese di luglio. Per avere il Green Pass è necessario soprattutto avere il vaccino, non solo, certo, e ieri sera proprio a Belluno è andata in scena l'iniziativa Vaccini sotto le stelle. Molto contenta. Era tanto che aspettava questo momento? Sì. Oltre un centinaio di persone, 126 per la precisione, si sono presentate spontaneamente alla seduta serale Vaccini sotto le stelle organizzata dall'Ulse Dolomiti, la prima del genere in Veneto. Arrivare qui e essere stata avvisata che c'erano già gente da più di mezz'ora che stava attendendo per vaccinarsi è stata una bella sorpresa. L'affluenza mi sembra buona. L'appuntamento era stato fissato per le 19, ma già dalle 18:30 da entrambi i lati di Porta Dante i vaccinandi si sono messi in fila per accedere alla somministrazione libera senza prenotazione. Era tanto che aspettava questo momento, il momento del vaccino? Sì, avevo solo qualche timore perché ho qualche allergia, però mi hanno assicurato che non c'erano problemi, quindi ho preferito anche farlo qui in centro. Lo aspettavo da molto, per sicurezza oltre a me anche dei miei genitori,
e sì, sono abbastanza contento di questo. Lo facciamo anche per la nostra salute. Ci rendiamo conto che è un atto di libertà, un atto democratico, però da parte nostra c'è l'impegno massimo a far sì che la popolazione possa vaccinarsi il più possibile. Questo è l'impegno che ci siamo presi tutti, l'ULSS in testa e anche le istituzioni, perché penso che questa sia una delle poche strade che abbiamo per cercare di uscire da questa pandemia. La nostra conoscenza da quel punto che del futuro sia chiusa la porta. L'attesa post-vaccino in occasione dei 700 anni dalla morte di Dante Alighieri è stata allietata dalla lettura dei passi della Divina Commedia grazie alla collaborazione della Compagnia del Moccolo e di alcuni studenti di scuole in rete. Belluno ha dato il là all'iniziativa itinerante che il prossimo 10 agosto per la notte di San Lorenzo sarà a Cortina. Nella notte di San Lorenzo saremo a Cortina con un'iniziativa analoga, ma poi faremo anche tutti gli altri ambiti. Questo lo facciamo grazie alla collaborazione della provincia, dei comuni, degli enti locali che sono nel nostro territorio. Credo che sia un bellissimo gioco di squadra, che sia stata la ricetta vincente di questo territorio e penso che insomma questo territorio si meriti questi bei risultati. Attenzione alla potenza dei monopattini elettrici. Ieri pomeriggio una pattuglia della polizia locale di Belluno ha sequestrato un veicolo elettrico che a detta del conducente sarebbe dovuto essere un monopattino o un velocipede elettrico, ma le sue caratteristiche tecniche erano assimilabili a un motociclo. Il veicolo intercettato dalla polizia locale in via Vittorio Veneto aveva impresso sul motore elettrico la targhetta con indicazione 3000 watt, 6 volte superiore a quella dei monopattini e capace di raggiungere una velocità di 85 km/h. Il veicolo, che il possessore ha dichiarato di aver acquistato su internet, è stato confiscato e non tornerà in circolazione. È tutto, vi lascio le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Villaggio San Francesco a Caorle, di Villa Giapasana Croazia, di Holiday.com. Sicuramente in vacanza. Bentrovati al meteo. L'anticiclone africano nel weekend si farà più forte, innescando una nuova ondata di calore. Sabato 7 agosto, tempo in prevalenza buono, ma vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto in giornata avremo un ampio soleggiamento con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Una linea temporalesca interesserà il nostro territorio, però portando in serata e soprattutto nella notte qualche temporale sui settori montani e sulle zone limitrofe di pianura. Temperature in ripresa, minime tra 17 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra i 26 e i 33 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo la stessa situazione, tanto sole ma con il passare delle ore rovesci sui rilievi e sulle aree circostanti. Temperature minime tra 19 e 23 gradi, massime invece sui 29 e 31 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui bel tempo al mattino, le piogge però tenderanno ad arrivare già a partire dal pomeriggio. Temperature minime intorno ai 18 gradi, massime infine sui 27-28 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Villaggio San Francesco a Caorle, di Villa Giapasana Croazia, di Holiday.com. Sicuramente in vacanza.